Dottore, dobbiamo fare subito l'antibritannica. Antitetanica, vorrei dire. No, antibritannica dobbiamo fare. Mi scusi, mi scusi, sono io il medico e antitetanica. Capito, ma voi sapete meglio di me che mi sono fatto male? Che significa? Che vuol dire? Scusi, mi sono fatto male con la chiave in inglese. Antibritannica.